Mi sta stuprando la vista Non metterti lì dietro Ok No, non sto scherzando, se manco un colpo Minchiamolo giù Mi sa che di qua non c'è, sì qua c'è acqua Sì sì qua voglio che c'è acqua Allora, va bene No, guarda Ho preso l'acqua della farm di pesca di sotto Oddio Cosa? Ho preso l'acqua della farm di pesca di sotto Ma hai fatto?